Bibbione, Caorle, Eraclea, Jesolo, Cavallino, Treporti, Lido di Venezia, Sottomarina, Rosolina e Porto Tolle. Sono le 9 località venete riconfermate bandiera blu 2024 tra le 485 spiagge italiane. 7 nella zona della costa veneziana, dunque 2 nel Polesine. È un traguardo importante per la nostra città, per le nostre località balneari, che poi questo riconoscimento di bandiera blu non è così scontato, non è che una volta che l'hai ottenuta è riconfermata annualmente, ma di anno in anno ci devono essere dei miglioramenti che non arrivano solo dalle attività poste in essere ovviamente dalla città di Chioggia, dal comune, dall'amministrazione comunale, ma anche grazie all'impegno dei nostri imprenditori balneari. La riconferma delle spiagge venete consigliate è arrivata durante la cerimonia di premiazione delle bandiere blu a Roma, alla presenza dei sindaci e del ministro per la protezione civile e le politiche del mare, Musumeci, e il presidente della Fondazione Italia Mazza. Bandiera blu non significa, come diceva il presidente Mazza, solo una sostenibilità ambientale, ma anche una sostenibilità sociale ed economica. 32 i criteri del programma aggiornati periodicamente per stimolare le amministrazioni partecipanti a impegnarsi per risolvere o migliorare le problematiche relative alla gestione del territorio per un'attenta salvaguardia dell'ambiente. Ma per il Veneto non è tutto. Un altro successo l'ha ottenuto proprio Cavallino Treporti, prima spiaggia d'Italia per presenze, che va così a superare la storica posizione occupata finora da Rimini. Con Jesolo, Bibbione e Caorle anche Lignano entra nella top 10. Confermate bandiera blu anche le 2 località del Friuli, Venezia Giulia, Grado e Lignano.